eyes are closed when we start this loop on repeat. Hear my chest, how it beats when you put your hands on me. Time goes fast, but yet so slow. I leave all thoughts, yeah, I let them go. 'Cause I'm here with you. Ammetto di non essere un amante della pesca alla trota nei mesi autunnali, soprattutto per la necessità che sento dentro di rispettare il divieto imposto nelle acque libere per la riproduzione dei salmonidi. Tuttavia, poter ammirare il paesaggio autunnale infuocato dalle foglie e dagli alberi che costeggiano il corso d'acqua e poter pescare ancora un po' le trote è una tentazione davvero molto alta e non nego che ogni tanto vado, anche se meno rispetto alla stagione classica. Questa possibilità è offerta da alcune riserve che consentono la pesca appunto della trota fino a, anche a dicembre inoltrato. Una di queste è il Biferno, nella regione limitrofa alla mia, il Molise. Purtroppo bisogna fare anche i conti con l'emergenza Covid che in questa stagione ci ha probabilmente depauperato di alcuni dei mesi migliori per la pesca e attualmente, nel momento in cui sto girando questo Cap Diaries, alcuni comuni, alcune regioni sono quasi completamente in lockdown, le cosiddette zone rosse, impedendo ai pescatori l'esercizio della pesca. Fortunatamente Molise e Lazio sono due regioni limitrofe, in questo momento non è impedito lo spostamento. Ho potuto valicare il confine della mia regione e poter pescare le trote nelle acque del Biferno anche durante l'autunno. If I could hear my father's voice, he would tell me to move on. He would say I'll be just fine. Yeah, he would tell me we have time, time to laugh and time to heal. Our favorite song is on repeat. Drinking wine until the dawn, knowing soon we'll be back home. Ovviamente l'autunno, come ogni stagione, ha le sue peculiarità e caratteristiche. Questo significa temperature più miti, quasi fredde con l'avanzare della stagione, giornate che possono cambiare completamente la condizione meteo. Si può passare da un sole abbastanza caldo a una pioggia improvvisa che può sia innalzare i livelli sia farci bagnare. Quindi per questo motivo porto sempre con me un rain jacket pronto all'emergenza, dovesse piovere, così nemmeno corro il rischio di arrugginirmi. E soprattutto cerco di non recarmi troppo presto sul corso d'acqua. Questo è vero che accorcia l'orario di pesca, mi rende più corta la giornata, ma francamente almeno non rischio di morire di freddo.
Come affronto la pesca sul Biferno e soprattutto in autunno, dovunque sia possibile pescare? Personalmente mi porto dietro un'attrezzatura quanto più ibrida possibile. So perfettamente che con l'avanzare della stagione e con il conseguente calo delle temperature, l'attività superficiale spesso diventerà veramente marginale, motivo per il quale maggiormente la mia attenzione sarà rivolta nella pesca a ninfa. Ho scelto di pescare con una canna Vision, una XO 10,3 per coda 3. È una canna abbastanza lunga per questo corso d'acqua, però anche in caso di livelli più alti posso pescare senza dovermi avvicinare troppo allo spot e rischiare magari di non vedere dove metto i piedi. Tra l'altro è una canna potente e posso tranquillamente anche gestire la pesca a secca, perché attenzione, la sorpresa più grande è stata proprio una grande attività nella parte centrale della giornata, imbollata ai pesci, inaspettatamente devo ammettere, anche per gran parte del tempo. Questo mi ha consentito di pescare a secca, inaspettatamente a secca, quindi ninfa magari nelle correntine un po' più sostenute e a secca, autunno a secca. There's a lot of colors, I don't know where to go. See a lot of colors, only feeling blue. There's a lot of colors, lost within a haze. Don't rely on others to get you through the maze. The dreams are not the same for me. Standing by the shore, while you're on the open sea. Cannot take this anymore. There are a lot of voices drowning in the sea. There's too many voices talking back at me. There are a lot of choices waiting to be made. Too many choices making me afraid. Avere il fiume in condizioni d'acqua un po' velata può essere anche un vantaggio, soprattutto per pescare a secca. È vero che l'acqua un po' velata è una condizione perfetta spesso per la pesca a ninfa, però proprio in virtù del fatto che molti pesci si sono messi in attività durante la giornata bollando, mi ha consentito di cercare quella cattura che potesse valere il viaggio da Roma fino a Biferno, che è pur vero che è un fiume che conosco abbastanza bene, ma è pur vero che non è proprio dietro l'angolo.
Quindi si cerca, e personalmente cerco spesso, la cattura che valga di fatto il viaggio. Farla a secca è stata una cosa fantastica. Non si è trattato chiaramente del pesce della vita, ma di un pesce dal sapore molto particolare, perché probabilmente è stata l'ultima trota che ho potuto catturare in questa stagione. Io vidi una mattina l'autunno camminare, aveva nella mano tre goccioline di brina, nel cesto un venticello per sollevar le foglie. Portava per mantello un grigio nuvolone e andava lento lento curvo sul suo bastone. When we wake, hear the birds and see the sun. Credo che il metodo migliore per poter approcciare alla pesca alla trota in autunno sia quello di vedere il fiume con gli occhi di una bimba che legge una poesia sull'autunno, quindi ammirare i colori, poter pescare quelle ultime trote prima della chiusura definitiva e del troppo freddo. Spero che la nuova stagione porti con sé un bel regalo a tutti quanti, che sia quello di poter liberare la propria passione e circolare tranquillamente, incontrando altre persone anche sul corso d'acqua, perché devo ammettere che per quanto io spesso sia un amante della pesca in solitaria, camminare sul fiume e incontrare poca gente a volte, soprattutto in questo momento dell'anno, è stato particolarmente desolante. Voglio chiudere questa stagione con questo augurio, con questa speranza che possiamo tutti tornare a pescare tranquillamente e lasciare questo momento un po' particolare dovuto alla pandemia alle nostre spalle. Us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Oh, even in the hard times, you and I can weather. Hear the crickets, see the moon, side by side and through, no limit to what we can do. Oh, we know what we have, let's hold on tight, found what we're looking for in life, call.
was crazy, but things are finally right.